Sto sporcando la mia giacca, non ricordo la sua, guarda, la legge, la legge, guarda, guarda, guarda come si alza, guarda come si mette, è una sacca, è comodo, non lo tiro giù, perché è una sacca, da quando esiste, fate i nomi, dove c'è scritto sulla opus? Non scendo, devo andare a produrre il mio pesto, chiama i vigili, ti faccio causa, chiama il mio avvocato, io non sai che sono, negro, oh vaffanculo alla Trentino Trasport, non mi deve toccare, ma vuoi vedere che non lo faccio sporgere, vuoi vedere, non scendo, non scendo, non scendo, stai qua tranquillo, chiama i vigili, chiama, non me ne frega, niente, Sono il Ramadan, cazzo, non puoi viaggiare con questo così, eh, gli ho fatto la giacca da 3.000 euro, ti pare che la sporcherei, allora comprati una sacca e metticelo dentro, ma dove cazzo esiste la sacca, ma chi l'ha mai sentita per il monopattino, sono io il blau negro, ci capisci, fai partire sto auto, nessuno parte, io ho pagato 5 foto, non me ne frega un cazzo, ho pagato, vieni giù, Non vengo, non vengo, chiama i vigili, fuck up, sacca, buon cazzo, non tiro giù i piedi, tirate, vuoi, non ho nessun documento, mi hanno appena rubato il portafoglio, chiamate la polizia, chiamate la cazzo di polizia, vaffanculo, Trentino Trasporto di merda, giuro, se non fossi così educato, non avessi tanti, guardate che faccia di merda, Chi ha questo uomo, guardatelo, guardate la Trentino Trasporti di merda, lo sanno solo perché è Ramadan e io sono negro e sono razzisti, wallah, wallah, chiedilo ai miei negri, chiedilo, sono famoso, signora, non c'è da qui, wallah, vedi, sono sempre con i miei cazzo di negri, Vaffanculo, la Trentino Trasporti, vaffanculo, sfigati del cazzo, mi hai fatto sporcare la mia giacca da 3.000 euro, vedi questa cintura, non me l'ha data mia mamma, ma tua mamma questa cintura, figli di troia, mona, Puoi arciarlo, questo qua se non mi sbaglio, io sono appena uscito di galera amico, io ho il certificato di salire sull'autobus, non l'ho sentita io sta roba qua, della mascherina negro, ma come, ma dove c'è scritto, dov'è, dove c'è scritto, Dov'è che c'è scritto, dov'è che c'è scritto, vai venire, non puoi salire, lo capisco, ma vaffanculo, ma ti spacco il culo, negro del cazzo, ma vaffanculo, fuck up, vaffanculo agli sbirri, Italia di merda, razzista, Sai, guarda, la tua pelata sta brillando come le mie collane, sfigato del cazzo, vai a dare il culo per il pane, tu e tua madre siete solo puttane, come questa generazione di italiani, Fancula ai razzisti del cazzo, scemo di merda, adesso perdo 500 euro, solo perché mona dovevo andare in studio, vaffanculo anche a voi se non fate il mio cazzo di sopporto, Nazzo Boraamma Lil Blau Grazie.